Un altro argomento sul quale vorrei un po' puntare è che cosa questo libro ci può portare. Allora, giustamente continua il discorso che ho appena lasciato. Questo libro ci porta a riscoprire il giardino meraviglioso che ognuno di noi ha dentro. E come si può definire questo giardino? Si potrebbe, nella tradizione, per esempio abbiamo la caverna di Ali Baba, la grotta di Ali Baba, non so come dite voi in italiano. Che cosa è la grotta di Ali Baba? Giustamente, non è una grotta esteriore, cercatela e vi posso assicurare che avrete difficoltà a trovarla. La grotta di Ali Baba è all'interno di noi e tutti i gioielli, tutte le meraviglie che sono in questa caverna le abbiamo dentro. Ogni qualità che siamo capaci di esprimere è un gioiello che regaliamo al mondo. Ogni tipo di qualità che regaliamo al mondo è un gioiello diverso. Alcuni sono dei saffiri, altri smeralde, il rubino è un regalo bellissimo che ci possiamo dare e condividere con gli altri. Capite che prima di condividere con gli altri bisogna trovare in sé la sorgente di tutte queste ricchezze, perché come potremo distribuire agli altri qualcosa che non abbiamo? E allora, più la gente è ricca interiormente e più ha tante cose da distribuire. Anche quello è un po' la storia, non solo di Arimhi, la nipote dell'ultima regina di Bora Bora, che è, diciamo, il personaggio principale di questo libro, anche se, come l'ha detto Ezio, c'è anche la voce interiore del narratore che lo guida. E allora questa persona straordinaria che è Arimhi ha la sua caverna di Ali Baba in permanente aperta. Non teme assolutamente più che i 40 ladroni la vengano rubare, perché le sue ricchezze sono all'infinito, non sono più limitate, perché questa caverna è alimentata dalle virtù dell'essere umano. E la virtù principale che l'essere umano può manifestare è il dedicamento agli altri, e il servizio verso gli altri, e l'attenzione verso gli altri, e la capacità di ascolto, e la capacità di consigliare, e la capacità di aiutare, ma questo implica chiaramente di aver raggiunto un certo livello di saggezza, il livello di saggezza dove si può aiutare gli altri perché un po' tutte le difficoltà che gli altri incontrano uno già le ha incontrati e superati, e questo si chiama l'esperienza. L'esperienza non è una questione di età, non è una questione di non deve essere uno non deve essere un vecchione con un bastoncino e con difficoltà di andare avanti per avere l'esperienza. L'esperienza è unicamente la capacità di tirare le lezioni della vita e di trasformare tutti i soffrimenti in amore. Questo è la chiave fondamentale e unicamente, perciò è la grande legge di trasformazione. Più uno è riuscito a trasformare le sue difficoltà interiori, più diventa capace e di consapevolizzare questo percorso, più diventa capace di aiutare gli altri anche. E perciò questo libro è un invito a che ogni lettore prenda coscienza
che all'interno di sé ci sono tutte queste ricchezze, ma che le ricchezze, il cammino per trovare queste ricchezze è l'amore. Unicamente, l'unico cammino è l'amore, ma che amore? Punto interrogativo, perché l'amore nella tradizione indiana ha 35 milioni di gradini, perciò bisogna avere una bella costituzione fisica per arrivare in cima a questa piramide di gradini, e di qua viene il titolo di questo libro, Il potere infinito del vero amore, perché il potere che dà il vero amore è giustamente la capacità di recuperare tutte le ricchezze di questa grotta interiore meravigliosa che possiamo chiamare il pozzo infinito dell'inconscio, perché nell'inconscio ci sono tutte l'inconscio freudiano, per uscire un po' dalla poesia entrare un po' nella psicologia. L'inconscio freudiano è costituito di tutti i fardelli, potremmo dire di tutte le nuvole accumulate nel cielo di un individuo. Ma Jung, per esempio, ha descritto un altro inconscio, che è l'inconscio collettivo, e che ci collega con tutte le memorie le più straordinarie, non solo dell'umanità, ma probabilmente della pianeta e al di là. E questo inconscio collettivo è veramente, non è più composto dalle nuvole che nascondono, che ci separano del nostro sole interiore, ma al contrario. E sono giustamente le memorie a quale uno ha accesso quando si libera di queste nuvole, là permanentemente in collegamento con il sole interiore, che la tradizione ha anche chiamato l'io superiore. E l'io superiore, l'io superiore unicamente è quello che è il portatore del vero amore e che ci comunica il potere infinito, perché solo il vero amore ha potere e solo questo potere del vero amore è infinito. E giochiamo un po' con le parole sono bellissime perché sono anche loro, possono essere comparate a delle forze vive che sono capaci di giocare tra di loro, e quando noi possiamo cominciare a giocare con le parole, significa che ci avviciniamo anche noi a questa voce del bambino interiore, che è quella depositrice del vero amore, anche quello, perché il bambino non ha ancora le nuvole che lo separano la sua coscienza terrena del suo cielo eterno. Perciò lo scopo, l'avvantaggio che si può avere di questo libro è veramente che uno si avvicina alla sua coscienza eterna e trovi il cammino verso l'io superiore, dopodiché chiaramente una bellissima storia, una storia esteriore sulla pianeta, ma è anche una storia interiore alla ricerca di se stesso, delle cose e delle parti più belle di se stesso. E se volete, il gioiello della caverna di Ali Baba non sono altre che le qualità che siamo capaci di esprimere in ogni situazione, e l'amore è la sintesi di tutte le qualità, perciò che l'amore è il filo conduttore per raccogliere tutte queste ricchezze interiori della nostra caverna eterna.